A Tina Piccolo, ambasciatrice di pace nel mondo, poetessa internazionale. Dedico medaglia d'oro. Insigne scrittrice d'onore, poetessa di pregiato valore, umane parole tu scrivi a bambini, giovani ed amici. In Italia e nel mondo sei stata premiata, riconoscimenti ed encomi ne hai avuti a migliaia, ma il dono sublime e certo il migliore, messaggera di pace ti ha fatto il Signore. Ed infine mi pregio di farti un omaggio. In mezzo a tanti poeti voglio dirti sei grande. Tina Piccolo, sole che unisce. Mamma, maestra capace, un piccolo punto di pace. Sei il sole che unisce nell'universo che non finisce. Poetessa di talento naturale, scrittrice internazionale. Voce di canto innocente nel mondo poco cosciente. Con la picozza del cuore scavi briciole di fraterno amore. Tina, con la penna tra le mani, sei una dolcissima linfa vitale. A Tina Piccolo, a Napoli, roppo tramonto color d'oro, fora la scugliera da rotonda piazza, si è affacciata a luna panottata, a sti somando d'argento vivo, e mentre un pallone senza ammiri sta a brillare, ha detto: Tina Piccolo, tu sei solo la poesia, sei solo sta città. Poi scornosa si è nascosta piano piano a rete e nuvole e se ne chiude a cuccare. Dedico a Tina Piccolo un acrostico. Tina Piccolo, poetessa internazionale. Tricolore italiano, nota ambasciatrice, prestigiosa icona, costruttrice calorosa, oasi, luminosa operatrice, potente organizzatrice, esperta, tenace espressione sociale, sicura amica, insegnante napoletana, tecnicamente espressiva, romantica, neogrammatica, antropologa zelante, inesorabilmente onesta, naturale, amorevole, luce essenziale. Signori e signore, amici miei cari, questa è Tina Piccolo, medaglia d'oro.